Pallina vieni qua, sta arrabbiata quello la guarda che si sta mangiando Pallina vieni qua, vieni lo prendi, ma tu non vieni sempre, tu mica ti chiami Pallina tu non ti chiami Pallina, Pallina vieni a me Pallina mi piace, vieni Pallina Pallina, vieni Pallina, eccola qua, Pallina vieni qua, vieni Pallina, vieni qua Pallina vieni qua, vieni qua Pallina, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua Vieni qua, vai, vieni qua Poi quelli che dicono si fanno male, li fanno male, i cani perché non li avete fermati Vieni qua, ciao, guarda, voglio salutare, Paollina vieni, chi gliel'ha detto che sono, che? Le persone salutano a casa, come te l'hai messa nella corsa, per tagliare il bello? il cane aerodinamico ferma, ferma pallina dove? pallina vieni qua pallina vieni qua pallina vieni qua vieni qua pallina eccola qua eccola qua eccola qua pallina ma no ma è morto eccola qua ecco li sono tornati pallina pallinella eccola qua Paolo non la morde faccio metterlo nel schiapposto pallina andiamo da noi no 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 la lasciala ciao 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 Mmm